Corri il ragazzo laggiù, vola tra labbidi blu, corri in agnoto di tutta la gente dell'umanità. Corri il mar per la terra, vola il mar tra le stelle, tu che puoi diventare chi? Chi va? Cuore al caglio, chi va? Cuore al caglio, cuore di un ragazzo che senza paura sempre...